Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Prima di lasciarvi al video stesso volevo farvi vedere questo paio di auricolari Bluetooth che mi ha gentilmente fornito l'azienda di nome Fluidform. Qua sotto nell'info box vi lascio il link per acquistarli assieme al codice sconto e vi dico che questi sono due auricolari Bluetooth molto comodi e si sentono anche bene. Vi lascio al video.